E' il nostro momento, anche se c'è la tempesta, è il momento di volare, signori aiuto! Oggi proviamo una nuova follia, e ti ricordi quando abbiamo fatto insieme ai consolini la gara scendendo dalla rampa con i carrelli velocissimi? Sì, certo che mi ricordo! Ecco, oggi facciamo la parte 2.0 Allora, se ti ricordi, noi avevamo messo anche un pezzetto di legno per cercare di fare la rampona, raga, gigantesca, fu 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 e voli E non siamo volati molto, e siamo rimasti abbastanza delusi da questa cosa Questa volta noi, invece che provare a mettere una rampettina di legno in quel modo lì, mettiamo un bel bouncer Ah, e quindi tecnicamente dovremmo volare Esatto Questa volta il volo dovrebbe essere bello grande, bello alto Esattamente, quindi ci serve soltanto per fare un piccolo recap I bouncer, rarissimi a trovare Un carrello, non troppo difficile ma va trovato Almeno 500 di legna, che comunque vanno sistemati E trovare una zona in cui si ha il tempo di costruire una rampa altissima senza che i player ti sparino Cos'altro potranno andare storto? Cos'altro potranno andare storto? Tipo, bouncer, capito? Bouncer, Steph Bouncer? Non è vero Peccato Ok Anzi, butta fuori Butta fuori Allora, in ambito di armi mi è andata abbastanza bene Qua dentro troviamo i bouncer, quindi perfect Pronti? Sì Eccoli Sì, belli Ok, a posto, Steph, andiamo Andiamo Allora, tanto questa volta Hai già il carrello, sì? Questa volta, cosa? Niente Non ti sento, Steph Parla più alto E sei tu che sei dove c'è la musica E certo, si sentono la lì Ti dicevo che questa volta, tanto, ce ne bastano tre, giusto? Non è che dobbiamo trovarne sei o nove, come la scorsa volta Esatto E ho visto un carrello Ok Player carrello Ah, ok Infatti, perché mi stai dicendo che hai visto un altro carrello? Magari hai bouncer Magari è lui Non ho il cechino per farti sognare, però comunque ce la dovrei fare Ma neanche io ce l'ho, quindi non te lo posso rinchedare, purtroppo Vai, Steph Dimmi che vedi Ok Sto sparando Sto uccidendo Allora, gli ho tolto 2,22,44 Più un hatchet Quindi gli ho tolto 80 di chill Ok Ho visto il nostro povero carrello Sono dietro di te, quindi ci sono Ok È solo uno, sono due Gli ho visto solo uno Ok E hai bouncer Magari è solo, magari Te l'ha detto, Steph Sì, sì Vi sbigliatto mentre veniva sparato Hai bouncer Esatto, brava Aguanteli presto, non uccidermi Eh, Steph lo uccide Dove cavolo è finito? Sta continuando a scappare Però gli ho tolto vita stavolta È lui che c'è il bouncer, lo so C'è anche l'amico Ecco qua, raggiunto l'amico Sì, però A quello che ha vita gli ho tolto o 2 o 3 hit di vita Sì, ok Però ci stiamo perdendo il carrello O ci ricordiamo o poi ne cerchiamo un altro Va, tranquilla, dai Il carrello è il meno problematico del bouncer L'importante è trovare il bouncer Siamo out of zone Ok, cerchiamo di entrare, allora Sì Prendendo sti due Avessimo almeno Che poi io odio questa tastiera Mi scivola il dito nello shift Che ti odio, Steph Fa schifo Però è normale Ce l'abbiamo di riserva Non di come tastiera buona Lo so Dove sono finiti? Non lo so Amici? Siete scappati? Dai, però Ma quanto siete vigliacchi da 1 a 10? Perché hanno loro i bouncer, Steph È per quello Vero? Quindi no Non gli diamo a nessuno No, guarda Mi sta arrabbiando tantissimo Dove saranno andati? Non ho idea Cioè, totalmente scappati Proprio alla grande Beh, ma anche prima È proprio vigliacchissimo Ma neanche a dire che si sono Ho pensato Ah dai Si è ritrovato con l'amico Adesso sparano, niente No, ho detto Eccoli Ah, cavolo Gli manca un hit? Sono qui sotto Cavolo È difficilissimo Prenderli, eh Arrivo Dove cavolo Avevi trovato tutto quello shield? Non lo so Eh, vabbè Niente? Un colpettino No, niente, Steph Ok Va bene, va bene, va bene Va bene, va bene Va bene, va bene Male che vada a stare un altro game Pensiamo a vincere Player Eh, sì Hedgehot Colpito Quanto shield ha Infinito Bato lui Da Mamma mia Siamo un pochino in autozone Non sono felicissimo Ma c'è altra gente? Non lo so C'erano qui due E gli stavo tirando Che fortuna hai avuto, amico Stanno scappando col trampolino Arriva la zona, Steph Arriva la zona Sì, andiamo in zona Andiamo a killarli Hanno loro il bouncer Ok Aia Ricarico questo Oh, qui a fianco a noi, eh Ne hanno usato un altro Eh, vabbè, maledetti Quanti ne hanno? Tutti loro Scherzi? C'è uno lì dietro Ah Dove sei? Scendo giù Ok Mi vedi? Sì Lui non può venire qua È lontano Vai, vai, resta, resta Dovrei costruire Però sei messo male sul tetto Dove sei nascosto? Dietro di noi, dietro di noi Dietro di noi Ce n'è uno Ma non ci ha visto Stanno fightandoli Credo, non lo so Proprio qui dietro Li vedi? Vieni via Vieni via Perché sento un'altra discoteca, Fere? Non lo so Sei buggato Ah no, la sento anch'io Dai, neanche il bounce Alla, sto roba me lo fanno Ma va, nulla Neanche cure Tu non hai nulla? No Sì, c'è un'altra discoteca altissima Pure qua Perché? Non lo so Sarà nuova Li vedi? Sì, li vado A terra? All'altro gli ho tolto vita Stanno fightando Perché questo è un altro team ancora Sì, occhio Stai spandando l'albero Che noia sta roba però, eh Cioè, è bruttissima E ti ha tolto granate? Io Ok Ne rimane uno E il team è quello del trampolino L'ho colpito Aveva shield, mi pare Hai bouncer questo Ci hanno provato a cechinare? Sì Bellissimo il bouncer Bellissimo E qui dietro E qua Ti prego fare Calma Ti voglio bene Anche io Ma smettiti Restami veloce Veloce, veloce Non ricaricare C'è la zona Stava ricaricando Lo devi annullare Mi stai facendo panicare Perché stai urlando E non mi devi urlare Te l'ho detto mille volte Cinque vivi Ti odio, Steph Ti odio Allora Smettila di morire E lo scar me lo prendo io Perché me lo merito Ce l'ho già Maledetto schifoso Gente di fronte a noi E li ho visti Che noia Lasciateci fare le nostre cose Quello neanche si rompe Perché poi è attaccato alla montagna Così sì Porca miseria Chi ti ha preso? L'altro team Che dov'è? Non lo so Però se ne sono approfittati Perché questo qua È quello da solo Certo Dovevo coprirmi Sono stato io Eh beh fare sta roba Comunque in endgame È davvero tosta Sì ormai è dura Ormai è davvero dura Ti può capitare bene All'inizio Tu non hai un trampolino Vero? No Steph Non mi pare Ho delle trappole Un camper No Io vorrei capire Però dove sparano Gli altri L'hai visto? Sì Colpito 25 di shield Ha tanti materiali Eh L'ho notato Perché non capisco Poi gli altri Eh Steph È davvero tosta Già Io direi che probabilmente Pensiamo a vincercela E poi oh Ci si ritrova Ok non è un trampolino Vero? No stavo già detto Non camper Io ci spero che compaia Allora Mi sa che la prossima volta Che lui spunta Lo anniento Ok Sì ma mi sembra Da qui dal lato Quindi mi sembrano Alla destra Quelli no? Non lo so Non ho capito E vabbè Quanto stia costruì Amico mio Quanto lo sto odiando Eh È lì che Ovviamente è allai Poi quanto sono camperoni Gli ultimi due? Oh voglia Con lo sniper Prima o poi ce la fa Essendo così Così lontano Così in alto Ma secondo me è lui Sì sì è lui Con lo sniper Però non vedo gli altri Non capisco gli altri Dove sono finiti Se qualcuno mi viene addosso Non so Non capisco gli altri Stanno giocando Tutti stradifensivi Già Oh sei una noia mortale Occhio Vabbè Io ricostruisco Dove cavolo Sono gli altri due Lo so Ok Non riesco neanche ad affacciarmi Aspetta Sta saltando sopra È sopra la montagna Se n'è andato Sta spostando Ma è out of zone no? No è dentro la zona lui Siamo noi fuori Che fortuna Cioè è sempre così Se la giocano Capito? Sì sì vanno nella montagna Camperando e vincono Certo Perché è così che deve essere E mo è lì chiuso Vabbè Non so quanti materiali avesse Davvero ne ha sprecati un bot Sì mo lui aspetta lì Certo Il discorso è dove cavolo È ancora l'altro team Sono in due gli altri Hanno appena sparato no? Sento vicino Ah no sei tu che costruisci Ecco Visti Dove sono? Sotto di noi Ah bene Tutti e due Due imbecilli Per fargli un complimento Perché altrimenti Sono anche peggio E dai Sono lì Sì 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 Lo vedo Quello ancora che deve rompere Ci dobbiamo anche muovere Siamo fuori zona Loro più di noi però Cioè stiamo giocando A chi campera di più Questa finale Terribile Una cosa Terribile Lo vedi? Colpito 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 A terra Zona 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 No Fere ti sto odiando Cavolo quanto picchia Ci mira Eh io non ce la faccio Colpito È morto? Sì è 2v1 Ok Vieni qua Sì un attimo Perché qua è l'unico punto Dove non mi vede Il maledetto Ci provo Cado io Sto finendo i materiali Allora Ascoltami Sì ti ascolto Vieni qua sopra Ci provo Mettivelo C'è un coso Sì Vai C'abbiamo esattamente Sopra la testa Ok Non hai Niente vero? No Finisci il caricatore Ti giuro Boom Mori Stavo fatta arrabbiare Campera Campera Scarso Porca miseria Se ti odio Quanto li odio Quelli che stanno Sopra le montagne Adesso facciamo La roba Ok Ok Siamo isolati Abbiamo un carrello Abbiamo le bouncer Non dire altro Steph Arrivo Far malegnere Mentre Ok Ok Questo è il nostro momento No Non rompere Non voglio essere una persona Negativa come te Non mi rompere Se ci cade un meteorite Adosso Non possono caderti Ok Non possono Smettila di fare La persona negativa È noiosa Ok Dai Andiamo Se succede ti uccido C'è un carrello Lì al centro Prendi Sì lo so Ok Dov'è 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 Carrello Ah ma non è qui Al centro No È un po' Fere veloce Ok Faccio il giro Ti prego Se non mi dici La buona posizione Però Steph In quella zona Un po' più verso destra Ok Vado a cercare Visto Ok Arrivo Prendo e arrivo Velocissima C'è la zona Ti prego Corro quello che si può Ha fatto una scementa Non avrei dovuto metterlo già Allora facciamo Eh no in effetti Si deve mettere dopo È così Ok Veloce Velocissima Ci sono Quello è di destra Non quello è di sinistra L'ho vista Corri Corri Poi in salita Dai Dai Con quei piedini Ho paura No ce la facciamo Stai tranquillo Ce la facciamo La zona scivola ancora un po' Prima che arrivi Un minuto e venti Che è tanto C'è qualcuno Non ci distrugge Non lo dovrei dire Però va bene Dai ci siamo Altezza massima Altezza massima Certo Allora aspetta Aspetta Ok Che fai Allora vieni qua Che dobbiamo fare Ok Che piano Aspetta No aspetta Non me la sento Non me la sento Te lo giuro Mi sta venendo l'ansia Non me la sento Aggiungi un blocco Di fronte a me Piano Calma Respira Un blocco piano Vai metti Sì Ok Vado Vai Ci siamo Sì Andiamo Vai È il nostro momento Anche se c'è la tempesta È il momento Di volare Signori aiuto Let's go Deludente Deludente Deludentissimo Cioè mi aspettavo Il volone della vita No Steph Lo volevo rifare Almeno Andiamo a rifarlo Dai Dato che ci avevo messo una vita Trovarlo Almeno rifacciamolo Che delusione Io mi aspettavo Un po' Lettino un po' più Ma hanno rallentato Però anche la discesa E mai ricordavo più veloce Non lo so Steph Cioè La discesa Mi è sembrata abbastanza veloce Ma è sempre questo Oh Sto pouncer L'ho lasciato a 4 HP Cioè delude sempre Sto butta fuori Tu ti aspetti che ti faccia fare qualcosa di epico Lo so Lo so Invece tu fai Ah si carino Però non è epico Capito Non è epico È carino Allora Pronta Sì Sì Ecco questa volta ci invertiamo di posti Però prima faccio la manovra Perché tu non sai fare le manovre Sì grazie Steph Abbiamo molto poco tempo Io sto anche per morire Anche io ovviamente Ok dai Veloce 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 Dritto eh Ti prego Vai Fammi scendere Inverti Vai sali Ok Qua vado No torno indietro Torno indietro Ci devi svolzare quello Ah che stiamo Ah facciammi Vai un po' più indietro Ah ok Tieni pronto spazio Siamo veloci eh Siamo velocissimi stavolta Ci ho dato una bella spinta Let's go Ugo la prima Ma dai Ma eravamo velocissimi Stavolta Siamo morti in volo però Era scenico Ma eravamo velocissimi Eh vabbè dai Almeno ci siamo riusciti E soprattutto almeno ci abbiamo messo 40 minuti di totale Tra la win e questo Quindi dai È andata abbastanza bene In ogni caso Ci fermiamo così Qua sotto Compariamo altri video Iscrivetevi al canale Cliccate in campanellina Se ancora avete fatto Proveremo altre foglie Consigliatecene anche nei commenti E ci vediamo in un prossimo video Ciao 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 Grazie a tutti.